Quando il sole sale su, alto in cima al cielo blu, l'orologio fa cucù e nessuno torna più. E la pimpa corre e va in campagna o in città e di certo scoprirà qualche nuova novità. No, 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 questi, si. Eh, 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 sì, ho descontato fuori, ho preso una fredda, allora fa freddo, freddissimo, è tutto gelato. Vado a dirlo al frigo, fuori si gela. Che bello, lo dico ai ragazzi, fuori si gela. Ma no, possiamo uscire. Senza storia. Ma, e che saprò che fiume. Possiamo bambinare. I paccini, bella idea. Ma voi siete a rotelle. Da che paura. Mettiamoci il berretto per non prendere freddo. Prendere freddo. Buona questa. Andiamo verso il mare, così si va in discesa. Prendere freddo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Anche io, cosa c'è nel tuo zainetto? Formaggio o caccia? Tante cose, ma niente da mangiare. Mangiare? Ma dove mangiare? È qui sotto! C'è qualcuno da sotto. Ci manso io. Volete zuppa di alche o pulite la pizza? La pizza! Che bontà! Gnam gnam! E' di vostro gradimento? Buonissima! Come ti chiami? Toton! Adesso chiuderselo entro freddo. Grazie, Totonio! Prego, perla! Torniamo a casa? Sì, è ora. Allora ciao! Ciao! Vediamo con te, Nino! Non ci piace star chiusi nel frigo. Ciao! Overi? Sono andata a patinare. A sola? No, con il ghiaccio. Certo, senza il ghiaccio non si può patinare. E poi? Ho mangiato la pizza in mezzo al mai. Non ci credo. No, assaggia allora. È buona, ma è fredda. Certo, il mare è tutto piaciato. E la vita è corretta.